Benvenuti amici, io sono Pimpos e oggi torniamo su StumbleGuys Dopo un sacco di tempo, devo dire Nel frattempo hanno aggiunto una nuova mappa, ovvero il block dash Che noi oggi non giocheremo, sicuramente Perché di qua che mi uscirà sta nuova mappa Passerà Natale, però quello dell'anno prossimo Quindi mi sa che non lo giocheremo, però uno ci prova Poi, new special skins con effetti addirittura Nuove skin con effetti Nuovo Stumble Pass Emote, bug fix, eccetera, eccetera Vabbè, quali sarebbero ste emot con gli effetti? Ma c'era sta moneta prima, S, gettoni Stumble Ottieni gettoni Stumble dai doppioni di skin o come bonus Con alcuni acquisti Non mi ricordo se c'era sta moneta prima Vabbè, eventualmente potremo acquistare skin epiche, rare o normali Però le epiche sono epiche, effettivamente Direi di iniziare subito a giocare Perché vorrei provare questa nuova mappa Che dite? È da un sacco di tempo che non apro questo gioco Quindi oggi sarò eliminato già al primo round Sappiatelo Identifichiamo la nuova mappa Non l'avevo, forse l'ho vista Forse l'ho... Non si è capito niente Tai folle, corri verso l'arrivo E questa, questa l'abbiamo sempre giocata Questa ogni volta che faccio il video Questa la giochiamo E vi... perché non partivo? Tanto vi seguo, vi seguo, brutti esseri Vi seguo, so caduto Buono Vi seguo, brutti esseri Vi seguo, e via Che Milani mi ci ha capofitto Io vi seguo Bah non mi butto più Vi spingo pure Vi spingo e vi incoraggio A cadere Non mi spingete Brutti esseri Se è un faccio... Violo Violo mi ha spinto Violo Sono arrivati tutti Ve l'avevo detto Che sarei stato eliminato Al primo round No? Perché la gente mi spinge La gente in questo gioco È malvagia Le te ricompense Ovvero niente 20 euro Niente, proprio lo schifo Andiamo subito al prossimo Allora Dove saremo nuovamente eliminati Al primo round Allora Che mi date qua? Forse l'ho vista Eccola con i blocchi Dove quella? Però se non me la fanno giocare Questa esce sempre Vai si Questa esce sempre 80 volte su 79 Vai su Io per questo Non ho giocato più a sto gioco Perché le nuove mappe Non mi escono mai Ogni volta porto il video È uscita una nuova mappa Però la mappa Non la faccio vedere Quindi È assurda sta cosa Allora via Piano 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 Palle in faccia Palle di neve In faccia Che mi rimbalzano L'avevo detto Che sarei stato nuovamente Eliminato al primo round L'avevo detto Non l'avevo detto Le palle qua Sono sempre più Aggressive L'avevo detto Non l'avevo detto Via Attenzione Attenzione È bastoncini zuccherati Vai Vai che mi lancia Ti alzi Brutto Brutto alieno Malefico Alza Ok Forse ce l'ho fatta 10 11 Ce l'ho fatta proprio Alla fine Al punto punto Ok Forse Andiamo al prossimo round Magari una mappa Che comunque non esce Al primo round Quindi bisogna capire A che round Esce sta mappa Dal secondo in poi O direttamente All'ultimo C'è da capire questo Vediamo Dove siamo? La palle Chi se ne frega Dello stampo Soccer Io lo odio Lo stampo Soccer Ma chi se ne frega Se voglio giocare a calcio Gioca a fifa Che faccio Con lo stampo Soccer Qua Via E via Che vado a segnare E via E via Che vado a fare gol Se mi porto la palla Mi porto la palla E vado a segnare E faccio il gol E se le mi fanno prendere le palle Ci sono tre palle Tutte nella porta nostra Giustamente Quella ha fatto Quella ha fatto gol Mi vado a prendere la palla E non riusciamo a rimbalzarla Perché gli altri sono aggressivi Io vado a fare gol Però gli altri la parano Che facciamo? Vi paro le palle E vi paro le palle Vi paro le palle E niente E niente Vuole entrare Che vuole entrare Siamo 0-0 ancora Allora non è entrata Quella di prima Vai Vai che se E niente Io vago per il campo Senza una precisa meta Vado a segnare Vado a segnare E vado a segnare E vai con gol Mano rimbalzata Brutti Goal Entrata Ottimo così Ottimo così Due Due Attenzione Vai che andiamo per il terzo Intanto vado a parare quella io Nel dubbio Pariamo Pariamo Parata Parata Mamma mia che parata di testa Che ho fatto Eh che fai Le faccine Non fai le faccine Che questo è gol Questo è gol Vai che entra Vai che entra Vai che entra Questo è gol Fatelo entrare Che ho fatto gol Ho fatto gol Tre Questa entra pure Quattro E quella entra pure Cinque Vai che abbiamo vinto Vai che Abbiamo vinto Che è Si è Se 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 è successo Che cacchio succede Nella vita Si è Si è impallato il gioco Pure l'audio è saltato È saltato tutto Tre due Uno Qualificato Tempo supplementare Ma come Tempo Se abbiamo vinto Che Che questa Non l'ho capito Prossimo round Che mi date Eh vabbè E lo space race Lo giochiamo sempre Vabbè Pazienza Mi sa che la nuova mappa Non la giochiamo Già l'avevo detto io Non è che Io Non è che le cose me le immagino Io le cose le so Quando le cose Vai ripigliati Alienucolo malefico Ripigliati Che passiamo da qua Ripigliati Alienucolo Alienucolo malefico Ripigliati Al momento non ci arrivavo Quindi passiamo Da qui E poi Passiamo Da qui E al momento Ci stavo per cadere Lì non ci arrivo Non è saltato Perché non è saltato Ma Ma stiamo scherzando Stiamo scherzando Perché non mi è saltato Il brutto Alienucolo malefico Perché Ovviamente Già stanno per vincere Provo la scorciatoia Che non arriva Vabbè Tanto non arrivavo comunque Tanto non arrivavo comunque E via Abbiamo perso E la nuova mappa Non l'abbiamo provata ancora Fatto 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 Partire Dove ce ne andiamo In Egitto Ha vinto Sizer 324 Ti stacco la corona Pezzo Pezzo Te la faccio Inghiotta Allora 30 1500 punti 20 copp Ok a posto Allora Vediamo Tra l'altro Le vedo Io qualcosa di nuovo La vedo Però se non mi esce Non mi esce Non è che Cannon climb Sempre le stesse Ma che bello Ma che Che bello 3 2 1 Sempre cannon climb Con tante mappe Da provare Noi ci andiamo A fare il cannon climb Vedia Pazienza Attenzione alle pallette In faccia Attenzione alle pa L'ho presa Però non mi ha fatto rimbalzare Non male Piano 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 Prendo da qua Non ci arrivo Non ci arrivo Sono un alieno Che non sa saltare Ok Prendiamo da Qua Nel dubbio Piano Piano Prendo Per la strada Più sicura 10 11 12 13 Via che non arrivo Sono arrivato l'ultimo L'importante è arrivare Ultimi o primi L'importante è arrivare Andiamo al prossimo Vediamo che Se mi fanno uscire la mappa Se mi fanno uscire la mappa Me la fate uscire sta mappa Almeno al secondo round Dovreste farla uscire No E fatemi uscire 3 2 1 E indeciso L'indecisione fatta a gioco Niente Il rocket Rumble E niente Vabbè Sì effettivamente Questa non esce poi così spesso Però Volevo provare quella nuova Allora Adesso vi lancio i missilini Che bello Che bello Vi lancio i missilini Che brutti esseri Missilini number one Missilini Questa è mia Missilini number two No No Non lo fate Non lo fate Non ci lanciate i missilini Missilino Con dubbi Missilino Missilino Esplodi Tutto essere Esplodi Ma dove lancio i missilini Missilini Niente Niente È loro Ma come ha fatto a colpirmi Ma non è vero Mi ha preso la schiena Adesso vi asfalto la schiena Venite qua Quello è mio Muorici Perché io non riesco a prenderli Quello è mio Quello è mio Muorici Questo è mio Questo è mio Che bello Che bello C'è un accanto Che è che Fatte le fanno Di questo Lo fate esplodere Lo fate esplodere L'importante è farle esplodere Andiamo Dove sono Di là Ci andiamo La stanno combattendo Ebbene così Stai tranquilli amico Ci penso anche Mi ha esploso sulla schiena Perché Mi ha esploso il mio stesso razzo Vai che abbiamo un punto in più Attenzione Quello è nostro Recuperiamo quello Recuperiamo questo Amico Dai che siamo in due qua Cinque Questo è il nostro Sei Fatto Fatto Andiamo al prossimo E via Lo lanciano Ok Vai che recupero Questo Questo è mio Non mi ostacolerete mai Però Con le bombette Sulla schiena Chi è che mi ha scato L'amico Dov'è Questo è mio E questo lo lancio Le prendessi uno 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 Lo prendiamo Oh Non l'ho preso Dietro Lo prendo dietro In che senso Oh Oh Facciano esplodere un po' di gente Questo è mio Questo è mio Qualificato sei Oh Grande così Andiamo al prossimo round L'ultimo È l'ultimo round Che mi fate giocare Per cortesia Fatemi giocare E tre E due E uno Che mi fate giocare Nell'indecisione fatta a gioco Non mi fanno giocare Niente Mi danno la vittoria Direttamente A un certo punto Poi te la seleziona Lui a caso Così Proprio te la scegli Proprio di botto Qua ci vado a morire Qua ci vado a morire Tac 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 Poi la gente Che ti rompe le scatole Nei tuoi Nelle tue piattaforme La finite Di fracassare Le mie scatoline Questa è mia Questa è mia Non prendete Tra i miei percorsi Per favore Io me ne sto qua Me sto qua Me sto qua Me sto qua Me sto qua Però la gente Nel frattempo Ti toglie le piattaforme Dal sederino No Me sto No Liscio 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 Ma come liscio Me sto qua Saltello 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 E poi la gente Ti viene a distruggere I percorsi Tu fai tanta fatica Per createli E poi la gente Te li va a distruggere E io ci vado a cadere Dai Su Io prendo le piattaforme Ma se prendo quella centrale E la distruggo Pure io Così facciamo prima Quattro Non è quella definitiva Te la distrugga amico Tranquillo Non ci pensare più Tranquillo amico Non ci pensare più La tua vita Puoi solo distruggerti la vita Se resti in due Chi ci cade prima Me sto qua Nel palo Piano Piano Guarda che ci sto Andando per cadere io Ci vado per cadere io Guardate Guarda lo sapevo Lo sapevo che ci cadevo io Lo sapevo Lo sapevo Eliminati 7 di 7 E ci va a vincere il panda Giustamente Ogni volta sfioro la vittoria Però ci vado a perdere Come sempre Va bene ragazzi Avevo qualcosina da aprirci qua Che mi date Attiva Riscuoti Normalo superiore Dammi una skin Che vuoi che ti L'epica Eh Piccolo chef Carina Non comune equipaggio Va Anziché giocare sempre con l'aliena Almeno giochiamo con qualcosa di nuovo La prossima volta ovviamente Perché come già prevedevo Eh La mappa Oggi non l'abbiamo giocata Quindi ci riproveremo Al prossimo video Giocheremo col piccolo chef rosso E mi raccomando voi Supportate sempre Se è il canale Lasciando mi piace Iscrivetevi al canale Con questi iscritti Attivate la campanella E per oggi è tutto A prossimo video Oggi siamo su Find the alien Giochi in cui andremo a caccia di alieni Salve Buongiorno Voi siete degli alieni Tu mi sembri umana Normale Mentre tu mi sembri un'aliena Adesso ti sciotto l'anima Vieni qua Grazie a tutti